Abbiamo una riduzione di amarone un po' gelificata che si accosta con un risotto all'acqua di zucca. Abbiamo estratto l'acqua dalla zucca, con quella andiamo a cuocere il riso, per cui abbiamo i due gusti, uno dolciastro della zucca con il ristretto dell'amarone, che si bilanciano e creano un piatto buono secondo noi, con una nota di caffè. Sì, infatti Questo tocco polvere di aromatico. caffè. Sì, perché abbiamo inserito anche un formaggio caprino nella mantecatura e si sposa bene con il caffè, Avete fatto per già- quanto ci riguarda poi Avete già provato? vedremo. No, facciamo qua. E invece come vini qui siamo sul classico, siamo Con, a Soave. con un'azienda molto importante che è l'azienda Coffele di Castelcerino. Abbiamo l'Alzari, quindi una garganega in purezza che fa un lieve passaggio in legno, quindi gli dà una buona struttura e una morbidezza che permetterà di creare un ottimo E poi abbinamento. qui la differenza si fa proprio sull'abbinamento, cioè ci deve essere il massimo delle due componenti, no? Il cibo e il vino. No? Sì, pensiamo di aver ottenuto un buon bilanciamento, una buona valorizzazione sia dell'uno che dell'altro. Allora Paolo, cosa ci racconti? Questo team che hai creato per l'occasione insieme... La cantina Coffele, Esatto. sì, insieme alla cantina Coffele. Allora Cosa ti ha spinto a questa scelta? Ma la scelta è stata guidata dalla struttura del risotto, fondamentalmente. Avevo bisogno di un vino molto preciso, elegante e che potesse sostenere la struttura del risotto, e l'Alzari per me è stato l'abbinamento perfetto perché è un bianco di grande potenza, equilibrio e precisione e si abbina perfettamente ai sentori puliti del risotto. Concordi Emanuela? Sì, no, davvero, lo dicevo anche prima, è un vino che ha una bella struttura e anche una certa classe, un certo carattere, per cui se la giocherà bene con questo risotto, anche secondo me. Sì, consideriamo che il risotto è mantecato con un caprino fresco e ha una polvere di caffè, quindi alla fine la struttura cresce molto, sì.